Salute. Buongiorno. Allora, Vanina Lari, mi piace di ricevere a Vanina Lari che c'è da parlare sicuramente di letteratura orale, di racconti, di vole, e avete una specialità per questo. T'as un percorso che permette di rilegare a letteratura, a scrittura, ma di no l'oralità, viene a dire, o va di trasmettere fogli e a di principio a trada su Vondogui all'università intanto che studenti e dopo una giovata una specialità via un percorso ben inteso all'università in ricerca, dunque ho cercato da registrare fogli da scontrare giustamente gente che hanno la capacità di trasmettere sempre di maniera orale e poi dopo ho cercato di spiegare a lei tra la lingua il mondo di voli e i luoghi ben inteso. Allora, c'è una letteratura orale viva? C'è sempre una volontà di trasmettere, ma c'è una trasformazione, una modificazione di queste maniere di trasmettere. Ci sono sempre gente che hanno la capacità di contare, ma c'è una perdita quantunque di a nostra capacità sia a ascoltare per un pubblico di radio, sia a trasmettere di maniera orale in cui la particolarità di fare salire tra il luogo e ciò che noi contiamo. Donc c'è una modificazione, forse per via di messa in scrittura giustamente di voli. Allora, e vole dunque, secondo ciò che capisco, sono legate a un contesto, diciamo, sociale, certe condizioni che permettono la trasmissione. A vola da spiegare a un momento dato una maniera di campare, una maniera di pensare al mondo e tanto sempre legate a un luogo, una spiegazione di un territorio, una spiegazione di un luogo, una spiegazione di un tempo e tanto c'è di noi nelle trasmissioni una maniera di far passare la capiscitura di un mondo. E se noi stacchiamo a vola ciò che da dici di ciò che è da moscia, della sua maniera di spiegare il mondo, tanto c'è una perdita di usanza di avole, tanto da diventare solamente qualcosa da contare senza il peso di far passare qualcosa di particolare alla sacralità, per esempio la capiscitura di amore, la capiscitura di un passaggio da un mondo all'altro, eccetera. Allora, prima di entrare, diciamo, in una funzione proprio di avola, a funzione che può essere ambientato già dicendo la sacralità, dicendo il territorio, dicendo forse la relazione alla morte, all'eternità, mica, al sagrato. Forse si può pone a questione di a trasmissione in condizioni sociali, economiche che sono differenti. Si può fare questa domanda, questa piccola riflessione di sapere se è possibile semplicemente oggi di avere una continuità di avola. La continuità di già ne parliamo a Wally, donc io so che c'è sempre un bisogno di conoscere questa affare qui. Abbiamo un'altra maniera di trasmettere, c'è un'evoluzione di trasmissione, non c'è mica pensare a maniera sempre di contare l'affare dinanzi. C'è un'evoluzione della società, dunque c'è per inteso un'evoluzione della nostra maniera di trasmettere. Ma ciò di quantunque mantiene sale in quel luogo che si appoggia alla toponimia, per esempio, e forse è più difficile. Allora, rimarco che non esiste mica nelle condizioni, diciamo, familiari di la fare. Non mi dite mica detto sino a
non è più possibile trasmettere a vola perché non c'è più furgone. È un'evoluzione della società che fa che la trasmissione si va sempre, ma si va di maniera sfarante. Non c'è più furgone, ma ce n'è, un luogo in cui gente si ritroni per trattare di tutto. Non c'era mica forse un momento particolare per guntare i voli. C'era un momento dato che cominciava a guntare qualcosa e tanto la trasmissione si faceva così. Certi ascoltai, in altri non ascoltai mica. Non c'è mica di noi aveva in mente così si immagina di avere a cantare un furgone che conta qualcosa ai cittadini. C'erano i momenti lunga giornata, lunga l'annata che permettevano di trasmettere qualcosa, ma momenti particolari legati solamente ai voli non ce n'era, per conto mio, non c'era nemica, questi momenti qui. E forse un'immagine che notiamo in capo che abbiamo creato in una certa maniera. Posto che i voli sono rappresentativi di un mondo che noi abbiamo paura di perdere, eppure ne parliamo sempre a volte. Dunque siete manca appena pessimista? No, sono insegnanti, dunque non c'ho mica avere così in capo su fatto di dire a trasmettere qualcosa che non si trasmette più, anche se che deciso gli insegnanti per trasmettere qualcosa, no, c'è un'evoluzione della società che prende in conto il passato che permette giustamente di farlo campare e di farlo che permette di noi una certa creazione. Posto che ho fatto di guntare l'affare, di trasmettere l'affare, ad obbligare forse a un momento dato a creare e ad avere un parere personale a non su fatto di l'affare. Dunque, ci può essere una trasmissione che tenesse conto, diciamo, di un fondale interessante e positivo, di avola e finalmente di tutte le vole, di l'oralità, ma con cambiamenti, diciamo, di vie di trasmissione. Avete aumentato, avete detto a un momento dato, sono insegnante, dunque era evidente per voi che se voi siete insegnante, la pedagogia deve avere qualche parte, qualche ruolo in della trasmissione. Ha un ruolo particolare, la pedagogia è una maniera di trasmettere, ben inteso, perché c'è forse un'interpretazione di quello che parla, viene a dire un professore. C'è un'interpretazione di voli, non so mica buona a contare i voli, ma c'è una capacità di cercare a trasmettere qualcosa di un mondo, di un ruolo di voli. Invece chi fa un fatto di contare in cui un certo una motivazione che si appoggia solamente a non trovato di far passare qualcosa, tanto domanda un certo rinculo che forse non è mica tanto che professore. Per ciò che tocca al fatto di trasmettere l'insegnamento, è una maniera di noi di trasmettere una lingua, una maniera di trasmettere la capiscitura di un mondo, la conoscenza di un luogo, ma di noi è una maniera di trasmettere la lingua. Dunque, per ciò che tocca l'insegnamento, soprattutto anche i cittadini, anche i tiughi, appoggiarsi a un mondo di voli, mi pare importante. Parlando giusto appunto dell'età più giovane, penso a scuola moderna, penso a scuola elementare, un corso preparatorio, si livelli così, pensate che ci può essere così una trasmissione di un patrimonio
di l'oralità che sia, diremmo, fido a tradizione. È difficile di trasmettere di maniera chiara ciò che di ogni di voli, soprattutto in città, di perché spiegano il passaggio da un mondo all'altro, spiegano di noi la presenza di forze soprannaturali nella natura, s'appoggiano a personaggi che sono diventati personaggi di racconti. E è difficile dunque di trattare questi punti che trattano dell'umanità, di capiscitura di un mondo, anche se invece appoggiarsi a un mondo meraviglioso, anziano, dice a radio, tanto è possibile anche se ma da domandare una modificazione di forma e forse di maniera di presentare l'affare, essere insegnati in scuola. Tanto più che ci deve essere in dello spirito, in dell'abitudine, diciamo, di Gidelli e di ciò che gli si serve attraverso i media, attraverso i libri per la letteratura tedesca. C'è concorrenza, no? Tra i personaggi diremmo di un villaggio tradizionale e poi dopo un villaggio mediatico d'oggi c'è concorrenza. Io ben inteso, quando si tratta per esempio di un personaggio di Astreg, in francese la sorcière, ben inteso ci sono altre immagini che gli vengono in capo, eppure Astreg all'origine, mica solamente per i gorzi, ha un ruolo particolare che mostra lei che gli pone avere certe persone in cui il mondo di vita o il mondo di morti, per esempio. E tanto non si fa più passare questa affare qui, questa conoscenza qui. Si pida un personaggio, si trasforma in qualcosa, ma ferma quantunque un parolaggio. E gli si mostra quantunque che ci sono streghe dappertutto nel mondo. E dunque si deve veramente ottimista voi, perché avete l'impressione che attraverso la condizione di spergiera, di trasmissione che sono modificate assai, anche per i sensi, la visione diciamo di una televisione, la visione di un filmetto, il suono accompagnato dalla musica, tutte queste cose così di rumori che vogliono intensificare l'emozione, tutto questo mi pare mica opposto, diciamo, a una trasmissione fida. Opposto, no, sono scambiati i tempi. No, visto sì, visto... Ho capito, ma si sa che una maniera di contare, la persona che racconta qualcosa, la cerca via il suo linguaggio, la sua maniera di impostarsi, i suoi gesti, a cercare di arrivare a un mondo di maniera immaginaria. E di stessa maniera i filmetti, i figuretti, a fare così, i musici che accompagnano queste creazioni qui, cercano di dare di noi un ambito particolare. Tanto la motivazione da essere gli stessi, ma è vero che il peso di televisione, di tablette, di questa affare qui, deve essere preso in conto dai professori o da gente che cercano di tradare in questo mondo qui. L'arnesi sono sfarenti, ma la trasmissione si va sempre. E quello che ci ho diritto a forza. Dunque, la trasformazione, diremmo, di a trasmissione. Essendo dato che i tempi sono cambiati, essendo dato che l'arnesi sono assai più variati, diversificati che prima, ci volerà forse che quelli che si primoreggiano
di trasmissione di evole tradizionali, diremmo, o di uvondo, di sevole, di uso senso, di uso contenuto, anche filosofico, si può dire. Ci vorrà che lui sia lavorato in maniera assai cosciente da pedagogia, no? E ciò dipende in conto di novato che per via giustamente di altri arnesi, di altri media, l'immaginario di un citedo ad essere orientato. E tanto ciò dipende in conto stuvato qui quando si tratta giustamente di immaginario, di trasmissioni via dall'immaginario. Non so mica più crescere e più so inviati e avversati da un mondo di media e tanto è difficile di far passare qualcosa che gli permetta di reagire di maniera personale. E forse abbiamo sempre lo stesso problema, infatti, quando si tratta di immaginario, quando votate un pubblico di città, hanno quasi tutti le stesse reazioni, perché sono avversati da un mondo di media che sono avvintati di questo mondo qui. Ma allora, diciamo in della società tradizionale, l'aspetto, diciamo, collettivo o collettivista esisteva di noi. Non aveva mica lo stesso effetto, diciamo, massificatore secondo voi? Di già c'era di più capiscitura di un luogo e conoscenza di un luogo, quello che trasmetteva qualcosa, quello che contava qualcosa, conosceva i luoghi e quelli che ascoltavano e conosceva di noi gli stessi luoghi. Dunque aveva una maniera di viaggiare, di camminare in questi luoghi qui, anche luoghi immaginari, che sappiano in qualcosa di comune. Portanto, le reazioni forse erano sfaranti secondo i contatori, perché quelli che contano hanno quantunque una unità di far passare qualcosa che gli pare importante e una d'amica di essa forse gli stessi affari che sono importanti per un tale o tal-altro. E di stessa maniera per quelli che ascoltano, hanno capisce l'affare a sua maniera, a modo suo. Hanno pida durante i voli ciò che gli interessa. Si può fare così, si può disegnare un ritratto, diciamo, che giuessi per tutti o per un'epoca di un contatore tradizionale, o no? No, enfin, per me, per ciò che ho conosciuto io, la società era di già scambiata, non era più tanto né paesana né cittadina, dunque c'era di già un scambiamento in onda. Ho conosciuto parecchie persone che avevano la volontà di trasmettere e aveva questo gozo io di andare a cercare giustamente questa affare qui, forse che mi mancava, ma non aveva mai da me un secondo e tanto affari. E non ho mica ho scontro parecchie persone, sono tutti differenti. Ce ne che sono pastori, altri pescatori, altri erano insegnanti, altri sono andati in continente, sono rivenuti. Non c'è mica veramente un ritratto per ciò che ho conosciuto io di particolare di contatore. Allora, sempre non ta questione di un contatore, pensate che è possibile di trasmettere, di trasferire, diciamo, a vola che si trasmetteva in modo tradizionale in un ambiente, diciamo, come di affettivo, familiare, o forse era appena più che familiare, ma quantunque legato al focolare di una casa o di un luogo abitato, così pensate che si può trasmettere tanta scena o diciamo cose che si assomigliano a scena, forse non è mica una scena di un teatro, ma se è un spazio organizzato in una sala di scuola o qualcosa così.
se no tema volinta di trasmetta, ci podem udioa d'ogni arnese che ci permetta giustamente di trasmettere. Ciò che forse di mettere in valore è che temo un fondo all'università, per esempio, di ricerca non a Ivoli. Ci sono foglie registrate, ritrascritte, interpretate. Donc, temo una capacità, siamo in capacità di mantenere qualcosa non a uvato di capisce o logo via i voli. Dopo, la nostra maniera di trasmettere dipende dal pubblico e dipende di ciò che noi vogliamo trasmettere. Se noi abbiamo un pubblico di cittadini o di persone maggiori, di radio, una nemica la stessa capacità capisce qualcosa, una nemica la stessa cultura e una nemica forse le stesse motivazioni per ben ascoltare qualcosa. Dunque lo stile è diverso che hanno cambiato, la maniera di presentare. La maniera di presentare l'affare può cambiare. Non siamo mica qui per cercare di ripidare maniera di trasmettere che noi pensiamo tradizionale. Siamo qui per cercare di trasmettere qualcosa di maniera continua, permettendo sempre una creazione, ma in questo rispetto qui di su mondo che si appoggia di tutta maniera non alla capicitura di un mondo, non ai nostri luoghi, e tanto che forse non scambia tanto.